Subito dopo abbiamo di nuovo una strofa che è un po' diversa però dalla prima perché incomincia con il Fa diesis minore tredicesima, che possiamo diciamo arpeggiare se vogliamo così con il Do diesis, quindi insomma verrebbe eseguito più o meno così. A questo accordo, ripetuto per un numero di battute che non mi ricordo, segue un Mi maggiore e un Re maggiore. Poi di nuovo i quattro accordi introduttivi. Abbiamo di nuovo il Mi maggiore e Re maggiore e i quattro accordi introduttivi. Qui viene lanciato un ritornello che diciamo non è cantato per il primo giro e viene lanciato sempre con un passaggio di questo tipo, quindi per poi ricadere sul Re maggiore. E in questo caso io prendo nella parte alta, diciamo canto con il piano quello che è il giro di archi, se vogliamo, di violoncello, quello che è, insomma. E quindi facciamo. Quindi la melodia, diciamo, è La, Sol diesis, Mi, Do diesis. E invece sul Mi prendiamo Mi, Fa diesis. Si e Mi. E di nuovo sul Fa diesis, di nuovo il passaggio. Un altro giro di ritornello, semplice, quindi Re maggiore, Mi maggiore, Fa diesis. E poi incomincia quello che potremmo chiamare una sorta di bridge, se vogliamo chiamarlo così, che inizia con Fa diesis. Do diesis minore, Re maggiore e Mi maggiore. E si ripete il Fa diesis. Qui c'è un piccolo passaggio, diciamo una piccola scala che va dal Fa diesis al Do diesis. E ricadere poi sul Do diesis minore. E l'accordo che chiude il giro è un Fa. Al basso io prendo semplicemente il Fa e la quinta, quindi Fa e Do. La parte alta si può avvertire il Mi, quindi la settima minore. E inizia il ritornello, che in questo caso però presenta un Si al basso, particolarmente evidente a mio avviso. Quindi diciamo sarebbe un Re maggiore con un Si al basso, che insomma lo colora un po' di più, e poi Mi maggiore, scusate, e di nuovo Re maggiore, e si chiude in Fa diesis. Si ripete per un certo numero di volte e il brano si conclude con il Fa diesis e viene ripetuto quel passaggio che avevamo trovato alla fine del primo ritornello. Quindi Do diesis maggiore e Fa diesis minore. Adesso suoniamo il brano insieme alla versione originale.